I vecchi italiani morenti. Per anni i vecchi italiani sono morti in tutta l'America. Per anni i vecchi italiani con cappelli di feltro sbiaditi hanno preso il sole e sono morti. Li avete visti sulle panchine, nel parco di Washington Square. I vecchi italiani con le scarpe nere abbottonate, i vecchi con i cappelli di feltro, con i nastri macchiati, sono morti. E sono morti giorno dopo giorno. Li avete visti ogni giorno a Washington Square, San Francisco. La lenta campana suona la mattina nella chiesa di San Pietro e Paolo, nella chiesa di Marzapane sulla piazza. Verso le 10 del mattino la lenta campana suona nelle torri di Pietro e Paolo e i vecchi che sono ancora vivi siedono al sole in fila sulle panche di legno del parco e guardano le processioni entrare e uscire, funerali al mattino, matrimoni nel pomeriggio, campana lenta al mattino, campana veloce a mezzogiorno. Da una porta dentro, dall'altra fuori, i vecchi siedono con i loro cappelli e guardano l'andare e venire. Li avete visti, quelli che davano da mangiare i piccioni spezzando il pane stantio con pollici e temperini, quelli coi vecchi orologi da tasca, quelli con le mani nodose e sopracciglia selvagge, quelli con i calzoni a sacco, con insieme cintura e bretelle, i bevitori di grappa con i denti come il grano, i piemontesi, i genovesi, i siciliani, che odoravano d'aglio e peperoni, quelli che amavano Mussolini, i vecchi fascisti, quelli che amavano Garibaldi, i vecchi anarchici che leggevano l'Umanità Nuova, quelli che amavano Sacco e Vanzetti, se ne sono andati tutti ormai, se ne stanno seduti ad aspettare il loro turno e prendono il sole davanti alla chiesa, sulle cui porte è scritta una frase che sembrerebbe non finita dal paradiso di Dante sulla gloria di colui che tutto muove. I vecchi aspettano che sia finita, che la loro gloriosa frase sulla terra sia finita. La lenta campana suona e suona, i piccioni girano impettiti senza nemmeno pensare di volare, l'aria troppo pesante con pesanti rintocchi, i neri carri funebri noleggiati si fermano, le limousine nere con tendine nere che riparano le vedove con i lunghi veli neri che sopravviveranno a tutti loro. Le avete viste? Madre di terra, madre di mare. Le vedove escono dalle limousine. I familiari in lutto scendono in abiti rigidi. Le vedove salgono così adagio che gli scalini della cattedrale, veli di rete tirati giù, appoggiate pesanti su braccia di stoffa scura. Le loro facce non sono prostrate, sono solo distaccate. Sono sempre le matriarche che sopravvivono a tutti. I vecchi italiani che muoiono nella Little Italy di tutta l'America. I vecchi italiani morti portati via nel sole del mattino, che non porta il lutto per nessuno. Uno ad uno, anno per anno, sono portati via. La campana non smette mai di suonare. I vecchi italiani con facce segnate sono portati fuori dai carri, dai portatori pagati, in giacche da lutto mafiose e occhiali scuri. I vecchi morti sono portati via nelle loro bare nere come piccole scialuppe. Entrano nella vera chiesa per la prima volta in molti anni, in queste barche nere scolpite, pronte per essere traghettate. I preti vi armeggiano intorno, come per mollare gli ormeggi. I vecchi, gli altri vecchi, ancora vivi sulle panche, guardano tutto con i cappelli addosso. Li avete visti seduti lì, ad aspettare che la palla delle bocce smetta di rotolare, ad aspettare che la campana smetta di suonare e suonare. Che la lenta campana finisca di suonare, raccontando la storia non finita del paradiso, come si vede in una frase non finita sulla facciata di una chiesa, come si vede in una faccia di pescatore, in una barca nera senza vele che fa l'ultimo carico. The old Italians dying. For years, the old Italians have been dying all over America. For years, the old Italians in faded felt hats have been sunning themselves and dying. You have seen them on the benches, in the park, in Washington Square. The old Italians in their black high-buttoned shoes. The old men in their old felt fedoras with stained hatbands have been dying and dying. Day by day, you have seen them,
every day in Washington Square, San Francisco, the slow bell tolls in the morning in the church of Peter and Paul, in the Marzipan church on the plaza. Toward 10 in the morning, the slow bell tolls in the towers of Peter and Paul, and the old men who are still alive sit sunning themselves in a row on the wood benches in the park and watch the processions in and out. Funerals in the morning, weddings in the afternoon, slow bell in the morning, fast bell at noon, in one door, out the other. The old men sit there in their hats and watch the coming and going. You have seen them. The ones who feed the pigeons, cutting the stale bread with their thumbs and penknives. The ones with the old pocket watches. The old ones with the gnarled hands and wild eyebrows. The ones with the baggy pants with both belt and suspenders. The grappa drinkers with teeth like corn. The Piemontese, the Genovese, the Siciliani, smelling of garlic and pepperoni. The ones who love Mussolini. The old fascists. The ones who love Garibaldi. The old anarchists reading L'Umanità Nuova. The ones who loved Sacco and Vanzetti. They are almost all gone now. They are sitting and waiting their turn and sunning themselves in front of the church, over the doors of which is inscribed a phrase which would seem to be unfinished from Dante's Paradiso about the glory of the one who moves everything. The old men are waiting for it to be finished, for their glorious sentence on earth to be finished. The slow bell tolls and tolls. The pigeons strut about, not even thinking of flying. The black hired hearses draw up. The black limousines with black window shades shielding the widows. The widows with the long black veils. Who will outlive them all? You have seen them. Madre di terra, madre di mare. The widows climb out of the limousines. The family mourners step out in stiff suits. The widows walk so slowly up the steps of the cathedral. Fishnet veils drawn down, leaning hard on dark cloth arms. Their faces do not fall apart. They are merely drawn apart. They are still the matriarchs, outliving everyone. The old Dagos dying out in Little Italy's all over America. The old dead Dagos hauled out in the morning sun that does not mourn for anyone. One by one, year by year, they are carried out. The bell never stops tolling. The old Italians with lapstreck faces are hauled out of the hearses by the paid pallbearers in mafioso morning coats and dark glasses. The old dead men are hauled out in their black coffins like small skiffs. They enter the true church for the first time in many years in these carved black boats, ready to be ferried over. The priests scurry about as if to cast off the lines. The other old men still alive on the benches watch it all with their hats on. You have seen them sitting there waiting for the bocce ball to stop rolling, waiting for the bell to stop tolling and tolling, for the slow bell to be finished tolling, telling the unfinished Paradiso story, a scene in an unfinished phrase on the face of a church, a scene in a fisherman's face, in a black boat without sails, making his final haul.